Il punto bianco che percorre la passerella del palco più lungo, quello dell'Arena Sferisterio di Macerata, è lo sposo che dà il via alle danze. E Goran Bregovic e la sua celebre Wedding and Funeral Orchestra, venti elementi a cantare la gioia e il dolore dei Balcani, di Sarajevo, città di provenienza dell'artista e del mosaico, gitano, bulgaro, slavo, a far ballare, meravigliare o commuovere i quasi duemila dell'Arena maceratese. Il concerto inserito nell'edizione 52 del Macerata Opera Festival Collaborazione Adriatico Mediterraneo arriva nel tema della lirica maceratese, anno 2016, il Mediterraneo appunto, con la musica a raccontare drammi, speranze, barriere. Nelle due ore e trenta di musica ci sono i grandi classici, le colonne sonore del tandem Bregovic-Kusturica, tornano le note di film culto come Underground e Gatto Nero-Gatto Bianco, fino ad arrivare a Bella Ciao in chiave gitana, a parlare di liberazione e pace in un periodo parole del musicista, difficile per i gitani in Europa. Ci vuole poco più di mezz'ora per trasformare un normale concerto allo Sferi Stereo in una festa di danze balcaniche con gli spettatori a ballare in ogni spazio dell'Arena. Il canto delle contraddizioni che sfociano in Adriatico, la festa, il dolore, applauso finale. Grazie.